Altri hanno tagliato netto col mare, sono entrati nella vita di terraferma, si sono inseriti nell'attività turistica ed economica di grado nuova. Fanno gli operai a giornata, i muratori, i dipendenti comunali, i conduttori d'albergo, i camerieri. Ognuno ha dovuto imparare un nuovo mestiere. Alcuni, sfruttando la loro esperienza del mare, fanno i bagnini e i conducenti di battelli turistici. Anche se la laguna si estende a poca distanza, sembra ormai molto lontana. Almeno apparentemente le hanno voltato le spalle. Hanno accettato la folla, rinunciando alla solitudine. Paese mio, piccolo nino e covo dei corcali, posao lisiero sopra un dosso biondo. Per tu, de canti, ne faravo un mondo, e mai no finiravo de cantali. Per tu sti canti a sioquen ten corona, come uno svolo de nuoli matutini, e un solo sulla fossa de nonna, tutta coverta d'alti rosmarini. Ormai la laguna sta diventando dominio del turismo. Palestra per motori e sci acquatico, area di chiasso estivo, ristretta dalle bonifiche e inquinata dagli scarichi industriali, ha perduto il suo respiro vitale. Un'altra famiglia che lascia definitivamente la sua isola. In quest'esodo c'è il carattere dei lagunari, la loro abitudine al silenzio, la pacatezza dei gesti, la gelosia dei sentimenti, la dignità che nasconde la paura per il futuro pieno di incognite. Non conoscono che il mestiere di pescatori lagunari e dovranno impararne uno nuovo. Sono vissuti qui e dovranno inserirsi in ambienti completamente diversi, dovranno ricominciare da zero. Qui i gabbiani, dopo millenni, torneranno ad essere padroni di questo fango, di questa acqua, di questi silenzi. Delle 400 famiglie che popolavano questa distesa di terra e acqua, ne sono rimaste così poche che si possono contare sulle dita di una mano. Ma anche queste se ne andranno, inesorabilmente. Addio, laguna.